ha appena vinto il premio Nino e Gianni Dale 2024 per la formazione e la didattica. Non a caso è uno dei più giovani docenti di musica jazz nei conservatori italiani, ma l'anno in corso è da incorniciare per le tante soddisfazioni artistiche, a cominciare dal tour di Max Gazzè. Si chiama Emanuele Di Teodoro, teramano, 31 anni compiuti a luglio, bassista e contrabbassista, docente al Vincenzo Bellini di Catania. Apprezzato in tutta Italia, anche il suo Abruzzo comincia a conoscerlo meglio, con il riconoscimento teramano consegnatogli il 13 settembre scorso. Infinita la lista di artisti con i quali ha avuto modo di collaborare e assolutamente trasversale l'impegno tra i vari generi musicali, dal jazz al pop fino alla world music. Quest'anno ho avuto il privilegio di partecipare al tour nazionale di Max Gazzè e dell'Orchestra Popolare del Sartarello, diretta da Danilo Di Paolo Nicola. Spiega Di Teodoro, la collaborazione con Max Gazzè è stata particolarmente gratificante. Essere il bassista di uno dei più noti artisti italiani, che nasce proprio come bassista, è motivo di grande orgoglio. Il 6 dicembre si chiuderà il tour nazionale all'Auditorium Parco della Musica Ennio Morricone. In concomitanza con il concerto verrà presentato l'album, pubblicato in vinile e in formato digitale su tutte le piattaforme di streaming. Tanti i colleghi che lo hanno voluto al loro fianco. Ci sono Federico Zampaglione dei Tiro Mancino, Gianluca Ginobile del Volo, Antonella Ruggero, Orietta Berti, Povia, Eugenio Bennato, Grazia Di Michele, Kelly Ois. In ambito più strettamente jazzistico ha condiviso i palchi con Rossana Casale, Tiziana Ghiglioni, i trombettisti Fabrizio Bosso, Flavio Boltro, i sassofonisti Maurizio Gianmarco, Emanuele Cisi, Stefano Cocco Cantini e tantissimi altri. A breve Emanuele Di Teodoro inizierà la registrazione del suo album, che vedrà la partecipazione di Maurizio Gianmarco al sassofono, un'icona del jazz internazionale, e porterà a realizzazione anche un album dedicato al suo progetto su Charles Mingus, dal titolo Open Letter to Mingus. La meditazione canta un po' nella testa.